Forse è la prima volta in circa 10 anni che l'acqua scorre su questa terra, bruciata dal sole. La terra si era seccata completamente. Per irrigare. Quando l'acqua comincerà a scorrere, gli alberi si risveglieranno dal loro sonno. Il canale d'acqua di questa terra è condiviso tra diverse sezioni. Tuttavia, a quanto pare, l'acqua non è passata per le mie parti per molto tempo. Poiché è stata lasciata in abbandono, dobbiamo iniziare sistemando il percorso dell'acqua. Non sprecare queste preziose risorse, facendolo fuoriuscire dalle fessure. Controlleremo e ripareremo ogni punto. Nei tratti dove il flusso si è interrotto, collegheremo dei tubi e nei punti crollati costruiremo nuovi passaggi. Un'altra cosa importante è l'accumulo dell'acqua. Sistemeremo il tubo per riempire le vasche che abbiamo messo l'altro giorno. Il contratto di irrigazione non è sempre disponibile tutto l'anno, quindi bisogna preparare delle vasche per poter usare l'acqua quando serve. Cerco di spendere il meno possibile, Quindi perfetto, riutilizzando anche materiale che avevo già a casa, e metto a punto un sistema per convogliare l'acqua nel serbatoio. Affinché l'acqua che scorre nel canale possa penetrare nel terreno e raggiungere gli alberi, è necessario creare dei percorsi per il suo flusso. Con l'aiuto di una zappa smuovo la terra, tracciando i canali dove l'acqua possa passare. Mio padre è un professionista, In realtà avrei voluto installare un sistema automatico di irrigazione con dei tubi collegati a ogni albero. E poi c'hanno tutti i tubi piccolini. E penso, non lo so, 500 euro se ne vanno sicuro. Ma questo non lo possiamo fare adesso. Ma né il tempo né le risorse economiche me lo permettono in questo momento. Così, con l'aiuto di mio padre, Lì, non c'è basta questo. che ha esperienza in questo tipo di lavoro, abbiamo lavorato la terra con cura, affinché ogni albero possa ricevere la sua parte d'acqua. Oggi giornata finito, abbiamo sistemato i passaggi per irrigare le olive, siamo più o meno un pochino più della metà, ma penso un'altra volta dovremo finire. Abbiamo fatto gli ultimi ritocchi, tutto è pronto, e finalmente è arrivato il momento di aprire l'acqua. Nelle prossime 2 ore riempiremo i serbatoi e porteremo l'acqua a ogni albero. L'acqua scorre nei canali con una forza che supera ogni mia aspettativa. Scivola sulla terra, attraversando l'oliveto con un piccolo fiume. Spostiamo le pressiere per cambiare la direzione del flusso. E una volta che ogni albero ha ricevuto abbastanza acqua, muoviamo la terra con la zappa per indirizzare il flusso verso il successivo. Ripetiamo questo processo uno dopo l'altro, finché ogni albero non ha ricevuto la sua parte d'acqua. Quando immergo le mie mani nell'acqua, la sento fredda e rinfrescante. Un sollievo piacevole sulle mani sudate. Era la prima volta che lavoravo su questo terreno, quindi i responsabili dell'irrigazione e alcuni vicini sono venuti ad aiutarci. Grazie al loro supporto siamo riusciti a completare questa prima grande missione senza problemi. Oggi abbiamo fatto la prima volta di irrigazione, diciamo che c'era qualche piccola preoccupazione perché essendo la prima volta ci sono sempre cose da sistemare, ma alla fine direi che è andata abbastanza bene. La prossima volta sarà tra circa un mese. Gli alberi, che non ricevono così tanta acqua da tempo, hanno iniziato ad assorbirla lentamente, dalle radici verso il tronco, goccia dopo goccia. Sembrava quasi che, piano piano, stessero tornando in vita.